Allora che non vi ho detto che la mia è da quel come andava prima Io ho restinto ora in macchina A polvere? Quella che forse non... Cioè a polvere? Sì, sì Coppi, caricati da cipolla Beh anche poi sentiamo la sua schiena che fa crack No, mi calma, parte qua Vabbè a parte qua Adesso ti ho una cagnata Se mi appiccicava l'aereo Entriamo? Eh attaccami lego prova Franco Eh già fatte lego Vabbè ma Allora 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.